Stalker? Stalker, sì sì, mi chiede Allora, silenzio Ciao a tutti ragazzi e come al solito sono Frankie Ed oggi sono qua per questo nuovo video Su GTA V Incredibilmente Che amici simpatici che hai Siamo in compagnia di Claire Scapp, JB E Dax Dextro91 Che in realtà è Meg Comunque Non parlate, non parlate Fai come vuoi, stronzo Comunque Siamo ritornati dopo diverse settimane Nessuno deve parlare No, oddio Insurgent personalizzata Sì, vai, l'insurgent Beh, allora, questa gara si preannuncia E ho letto la chat E fatelo intrattenere Capito? Chiara, vergognati Comunque Chiara Secondo me tu oggi dovresti essere Tutti con l'insurgent Dovresti essere Chi è? Chi è che ha preso il motorino? Stupida Chiara Nooo Comunque Noi con queste bestioni Chiara così Fa culo Vabbè, ma la investiamo una volta Ed è andata Esatto Comunque Chiara Io se fossi in te Sarei abbastanza felice Guarda Oh Ciao raga Se fossi in te Sarei un po' felice Perché sono state Dei video dove non ti abbiamo Insultata Fermi che devo battere Scappa Che oggi Lo vedo un po' troppo preparato Oggi c'ho il cazzo d'ora Oh, attenzione Trenino raga C'è il treno sotto No, no, no Aspettate Trenino fa ciuff ciuff Chiara perché hai scelto Quel veicolo Così suicida Perché lei è ACAB Esatto Allora Attenzione Oh Guarda Chiara Levati Però chiara Secondo me Se guida Se guida bene Ce la fa Secondo maledetto Attenzione Attenzione Franchi I Attenzione Scappa Fato Dentro Il vostro odore Scappa Fà L'errore fatale L'errore del buco del culo Chiaro Ma perché sei sempre qua Cagare la minchia Te Da sterilizzare Da sterilizzare Vabbè Nuove terminologie Aggiungetelo per favore Nel vocabolario italiano No, no Quello ha capito No, castro pretorio Parco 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 leopardo Parco leopardo Che lo sapete Ci devo Ci devo anche Riandare Vabbè Però Leopardo No, no Così random Ginocchio Vogliamo andare avanti tutto il video Questa era pesante No Proprio Cado Mi sono di fare Non si dicono Mi farà gara di bestemme Proprio Ma perché Porco Di Oggi proprio Stai dando al libero Bestemmione Gara Dopo gara di rutti E scoreggia Gara di bestemmione Ma perché Ma perché fanno ste gare Oh Eccoci qua Siamo arrivati Uuuuuh Come un porco maiale Smezzo al fango Regà Posso dargli fuoco Allora come te Posso dargli fuoco A chi Alla paglia Oddio Un ride Oddio Franchi ti so indietro Se sbagliate Aaaaa Sbagliate due Sbaglia Gesù Dio Regà qua sbagliate Una cosa Bestemmione Fino al dopodomani No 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 Sto per cadere C'è il modo di città C'ho la bocca aperta C'ho la bocca piena Aaaaa Oddio Perché hai perso No ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Sì Geronimo Mamma mia Mamma mia Questo Mega war ride In the face Io non vi vedo più Allora Vedo una macchina Che cade E' meglio Che non vedi più E' meglio Di farci le seghe Si diventa ciechi Ok Vediamo dove farsi Chiara Anche tu dovresti portare gli occhiali Ma bisogna passare in mezzo all'acqua Pure su questa gara Passare Sull'acqua Ma non hai ancora vinto No ma bisogna fare war ride Tra le isolette Ma perché si gira Ah ok ragazzi Ve lo dico Ho raggiunto il traguardo Gli stacco i chiodi nella croce E anche Frankie Finisce questa super gara Allora io ci terrei Ci terrei a fare Un attimo Ma che ne so Chiara sta in una fase catartica Perché Esatto E' su questo motoretto Che non riesce a salire E tutti quanti A prima volta mia Mi vengono a rompere il cazzo Raccontaci di questo tuo disagio Chiara No Sì vieni qua Ferma Ferma Ti prendo No Ormai la cara È diventata questo Capito Pure te Eh vabbè Pure te Doardo Mamma mia Chiara Tu sei sempre lì Ma dillo che c'è Ma io sono arrivata anche Prima del traguardo Ma non Chiara scappa La tua è una fuga adesso Oddio Scappa da GP Quanta velocità ha preso Oddio È partita Ma sto arrivando Occhio Chiara Oddio Vabbè Oddio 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 Non ci credo Non ci voglio credere Cioè grazie a me ce l'hai fatta Hai fatto Hai fatto credo l'azione più epica Ma hai fatta su GTA No no non ho finito cosa Edo Vedi di non sprecare questa chance Tieniti Tieniti Eh lo vedi che sei stronzo Non ti tieni sulla sinistra Eh sulla destra Cercavo ma poi mi si girava Basta C'era Easy peasy Ma io anche te devo prendere il Cos'ha Guarda Guarda Che deficiente Guarda Voglio ammirare il mare Baffa Messo così Sembra tipo la pubblicità Della Mercedes No Eccola E cade Perché ho pagato il meccanico per la giornata Così Nuova la macchina Sto ancora facendo la pubblicità Cos'hai fatto Eto Perché Macchina porca troia Stava che era comunque sia la best macchina di GTA Oh fa tutto Vorrà No Vedi che handicappato Voglio farle È diventato un sottomarino Vorrei che non è anche un sottomarino Andando a finire Ma perché retromarcia Non la fai Erano belli però i fondali marini Non ce l'ho a fare Puoi finire questa gara No vabbè Belli fondali di nuovo Mi piace esplorare Perché non è arrivato Time limit Meno male Qualcuno ci avrà pensato No Pensa Perché crashando Chiara Ha crashato a RGTA Allora ha dato solo due Ha dato solo due persone Sì Meno male Vabbè Chiara si è sacrificata per il popolo Ragazzi Terminano qua Queste simpaticissime gare di GTA Ma io spero che vi siano piaciute Lasciate un mi piace In caso questo video vi fosse piaciuto Vi ricordo di Passare nei link in descrizione Ci vediamo Domani alle 15.30 E con un solito appuntamento Iscrivetevi se non siete iscritti A noi ci vediamo quindi domani Come sempre Dritto Dritto per dritto Ciao